Hi! My name is PEM PEM PEM! E mi ha toccato a Mumu. Vado a level 2... Level 2 sottotore, dai! A Mumu non lo so usare bene. E la giungla non mi piace. Vedremo come finirà. Dicevi a me swap, vamo. Dai no. Non avevi fatto un top e io a Mumu giallo. Perché non l'abbiamo fatto, Maui? Perché non me l'hai detto? Volevi trollare? Basta, è colpa tua, io non gioco. Bene, la partita potrebbe anche iniziare. Siamo giusto al 100. Vediamo un caffè, un cappuccino. Perché siamo con un bronzo, me lo spieghi? Chi sarebbe il bronzo? Alistair? Alistair, perché? Hai un MMR che è fantastico. Altri meno MMR di lui, eh? Cioè... Solo per... Rintainerci. È vero. Non hanno blitz quindi non credo che... Invadino. Io non ti canterò nessuno, sei Pantheon. Io ho capito che sono Pantheon, però io non volevo usare Pantheon, ecco. E io non volevo usare Mumu. Volevo giocare proprio, mettiamola così. No, non so. Certo, volevo andare top, ecco. Va bene. Volevo andare giungla. Volevo andare top e non volevo usare Pantheon. Sono finito top con Pantheon. Uguale solo che come c'è la giungla e Mumu. Vediamo una lista razzista. Cosa sta facendo? Vediamo Mumu come balla. Non balla praticamente. Qua cos'è la cosa? Uh, fa il mongotardo. Uno parla basta, da due. Il piedino. Oh mio dio il piedino. Anche tu bugli, hai, che lo varano? Come on. Smite le spools, please! Puoi kappa? e non per le vite si si per le vite non mi vuole non mi countera no? no lo esplodi ricordati di mettergli niente quando vuoi ucciderlo prima no no niente allora fargliela sprecare a forza di Q e... la vuoi uccidere sto tirando solo Q ho già finito il mana solo a tirargli Q come è saltata? no devi saltare di 3 pozze di vita 2 di mana vabbè ticca si diano push un po' di più eh ok andiamo da vuoi counter gun pulati la sabbia quella dura che è quella fine vabbè poi arriva l'altra sfigata arriva fiche di merda ok sono un mongo spastico mauri guarda il mio... il mio primo back cos'ho preso un po' attrezzato perchè due word perchè è così duro più a lungo il lane appena finisce una la metto l'altra e resto all'infinito non beccherò mai perchè sono qua fermo allora compro le pozze questo e... ok dovrei farmi questo ma non ho mai finito ok come va Puglia? bene duque voliber Puglia fagli una bella pu appunto Lel solo che scopri già di GWP spero che sorrendino perchè non so usare il teamfight a momo a momo è presser win game eh eh part to style due ha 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 o di vero livello 2 si muore lo cacciare volita la lingua via vai via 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 andiamo a botta perchè non ha spinto vabbè ha un tergine un po' so che morirò però ci provo ok sta facendo il culo oliver è vero? si mi ha usato la cosa sul tuo torre i'm coming puccia i'm coming devo dare il blu prima aspetta ok oddio picchi oh mio dio oh mio dio una diana che ragiona del ci sta varando vero? si mi sta varando ti ha usato prendersi un colpo di torre ben approfittato percorso il clipe va bene le portiamo tranquilli o il 6 è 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 Sì, lo so, due scarpe. Allora, Puglia è 3-0. Senti i rumori stani, mio fratello lo fa. Eh, lo so, me ne sono accorto. Ragazzi, dovete sapere che Puglia ha un fratellino che se non ci fosse il suo nonno lo ucciderà. Infatti, se mia nonna commette l'errore di andarsene lasciandomi a casa con mio fratello, non lo troverà mai più. Bene, sono già inutile. Vengo Puglia. E dimmi un po' utile. Fammi sentire utile. Ok. Come non detto. Sì, dai, sto arrivando. Sì, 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 sì. Sì. Dai, vuole a finale, chi se ne prega. Sono passiva. Sei pronto? No. Dimmi quando. Vai. Mi prego un po' di fama, dai. Mi prego un po' di fama, dai. Eh mio mio. Mio anche questo. Mi prego un po' di fama. Ma... Ma che be' il castello. Marco un tiro un tiro Ma sbaglio o Rando ha scomparso? Rando ha fatto puff Rando ha fatto puff Puglia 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 Sono andato ormai Perdonami Che aiuto Che ridi tu a Rando Alistair ha sbagliato la combo Sono appeso Eh ma ho appena Ho appena avuto la visione di mio fratello Che correva nudo per camera mia Quindi sono un po' scioccato Comincio a fare 025 capite perchè 425 ormai Eh 425 No Puglia cosa sta succedendo Oddio Puglia flashè Puglia rischia Se si avvicinava al cespuglio sapeva che crepava Arriva Trandol Trandollo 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 Arrivo anch'io dai Anche Gesù Qua la finale? Ciao Dovrei farmi il blu però vabbè Non usalo la finale? Non usalo la finale Non usalo la finale Non usalo la finale Non usalo la finale No No Da No Dovrei Puglia sono io sono io il mid laner quello vero piana e finta si ha uno lo smite lo smite e troll grazie andiamo mid vi faccio il rosso aspetta ok ho flash con il finale non è tutto se vuoi un rosso fanno anche la torre qua ok lo che prendiamo ora andiamo qua c'entrando fuia fuia venendo questa parte guarda è scappato VENILO ok ok maori arriva a volibear ci sono uno sei pronto per volibear maori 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 vai vai ingaggia chi se ne frega vai ingaggialo corri come la merda brutto stronzo corri come la merda brutto stronzo andiamo a farci il rosso anche se sono senza mana e sono 004 e non so usare mumu ma ci fa quello lì guarda questi qua sono nappi nappi up upster imb they see me rolling i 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